Non la solita Passat A me sembra la solita Passat Non è proprio la solita Passat Familiare 2150 CV è la solita Passat Non è assolutamente la solita Passat Trazione anteriore color grigio ragioniere è la solita Passat Unica proprietaria Ambasciatrice FAU Nata negli Stati Uniti d'America nel 1965 E ovviamente residente a Roma Ripeto, unica proprietaria Ambasciatrice FAU Non è la solita Passat Ok, non è la solita Passat Per il resto è la solita Inconfondibile, ineguagliabile, spaziosissima Passat Vederla oggi per chi l'ha posseduta in passato È come incontrare il vostro miglior amico dopo anni che non lo vedete È sempre lui, non vi tradirà mai Ed ogni cambiamento è solo un ottimo cambiamento Abbracciatela quindi e portatela a casa Sicuri che non ve ne pentirete mai Non è la solita A pierna zona glumina A pierna zona glumina